se si ostacola l'esercizio di una funzione pubblica che i prefetti stanno esercitando, si entra nel campo sanzionatorio. L'avvertimento è chiaro: se i sindaci si ostineranno a disattendere gli obblighi giuridico-istituzionali prescritti dal Ministero dell'Interno in materia di profughi, andranno incontro a sanzioni, non ultime denunce sul piano penale. I primi cittadini sono avvisati dunque, in vista del vertice di martedì col prefetto Maria Augusta Marrosu, chiesto e ottenuto da Giovanni Manildo di Treviso dopo il caso del pullman e il caos dell'accoglienza. Ma i suoi colleghi in giro per la Marca sembrano determinati alle barricate. Non abbiamo nessun tipo di disponibilità, anzi abbiamo 200 famiglie di residenti che sono in lista per avere un alloggio popolare che ad oggi non c'è. Ma soprattutto vogliamo che ognuno si assuma le sue responsabilità. I sindaci non possono sostituirsi al governo. Siamo dei chirurghi a cui sono stati tolti tutti gli strumenti per operare e ci vengono mandati dei pazienti senza avere la possibilità di curarli. Io non sono in grado di ospitarli assolutamente e dico ancora di no, fortemente di no, perché non siamo in condizioni di aiutare nessuno. Dobbiamo prima aiutare i nostri cittadini. Il prossimo autobus, il prossimo pullman che arriva lo si rimanda al Viminale a Roma. Questa è la soluzione. Scelta politica per scelta politica. Per il governatore Luca Zaia la prossima corriera andrebbe spinta ancora più a sud. Cominciamo magari a pensare, visto e considerato che si vuole a tutti i costi ospitare profughi, ci sono un sacco di regioni che hanno un'incidenza di immigrati nella loro popolazione del 3-4%. Cominciamo da lì. Ma lunedì il Viminale tornerà comunque a considerare l'opzione degli ex siti militari. Caserme in provincia di Treviso ce ne sono, possono essere una soluzione per occuparle, per essere occupate naturalmente solo in via provvisoria, in via temporanea come soluzione di emergenza.